Amanti dell'investigazione, oggi parliamo di Sherlock Holmes, consulente investigativo, i delitti del Tamigi e altri casi. Un gioco da tavolo molto particolare che presenta meccaniche davvero uniche. La prima versione di Sherlock Holmes, consulente investigativo, risale a moltissimo tempo fa. È il 1987 quando la prima versione italiana del gioco arriva finalmente sui nostri lidi. A questa seguirà una seconda versione nel 2014 e una terza nel 2019. Il gioco è lo stesso, certo, ma vengono drasticamente migliorati i contenuti grafici e la traduzione, oltre che il package. Quella che c'è adesso è una versione più curata, interessante e per certi versi anche bella da esporre in una libreria. Come ho già sottolineato prima, i contenuti di questa edizione sono veramente notevoli. La confezione è già di per sé un contenuto elegante e durevole. Al suo interno troviamo il regolamento, sufficientemente snello per essere compreso piuttosto velocemente, e 10 casi divisi in altrettanti fascicoli da affrontare in ordine cronologico. Poi ci sono 10 soluzioni imbustate alla fine di ogni fascicolo, una mappa di Londra con pinpoint specifici e poi un annuario con i nomi più importanti degli abitanti della città, oltre a 10 copie del Times, il giornale di Londra, una per ogni caso. Sherlock Holmes consulente investigativo è un gioco che deriva, anche se lontanamente, dalle meccaniche dei libri game. Non c'è quindi un Dungeon Master come nei giochi di ruolo, non è nemmeno però un gioco meccanico, ovvero che si affida a dadi, pedine o pescate di carte, come i giochi da tavolo più comuni. Si tratta in effetti di un sistema di gioco abbastanza innovativo. In Sherlock Holmes consulente investigativo impersoneremo gli irregolari di Baker Street, un gruppo di informatori fedeli ad Holmes e Watson, che però non si limita ad assistere passivamente a ciò che accade nella Londra vittoriana, ovviamente no. I nostri protagonisti sono investigatori in erba che cercheranno di risolvere i casi per i quali è stato chiesto l'aiuto di Sherlock. Ogni caso contiene una breve introduzione, una specie di incipit narrativo che serve a spiegare l'accaduto e che getta le basi per trovare le prime piste e iniziare l'indagine. Dopo aver letto a tutti i partecipanti il racconto introduttivo, dovremmo decidere dove andare e che cosa fare. Possiamo anche leggere la prima pagina del Times per trovare qualche indizio e iniziare così il nostro percorso deduttivo. Un nome sospetto può essere rintracciato invece nell'annuario di Londra, in modo da trovare l'ubicazione sulla mappa e fargli una visitina. Il nostro scopo ultimo è sbrogliare il caso, prendendo tutte le strade necessarie e segnandoci su un taccuino tutto ciò che secondo noi è rilevante. Una volta che sentiremo di avere prove sufficienti, dovremo aprire la busta sistemata in fondo al fascicolo, contenente le domande a cui bisognerà rispondere. Questioni come chi ha ucciso la vittima, qual è l'arma del delitto, con chi parlava quel tizio e via dicendo. A ogni domanda alla quale risponderemo correttamente corrisponderà altrettanto punteggio. Sommati i punti dovremo confrontare la quantità di piste intraprese con quella che invece ha scelto Sherlock Holmes. Ad ogni pista in più rispetto al percorso di Sherlock perderemo un tot di punti, 5 per la precisione. Il risultato finale sarà il nostro punteggio contro quello di Sherlock, che, come potete facilmente immaginare, è abbastanza incredibile. Se la pazienza non vi manca e investigare è una vostra passione, questo gioco fa sicuramente per voi. Non solo, è probabilmente il miglior esponente del genere e vi farà sentire l'atmosfera della Londra di fine Ottocento, caso dopo caso, omicidio dopo omicidio, come nessun altro board game ha mai fatto. Tenete comunque conto che Sherlock Holmes, consulente investigativo, i delitti del Tamigi, è uno di quei giochi che, una volta terminato, non potrete più giocare. Chiaramente non c'è alcuna longevità oltre a quella offerta dai 10 casi, che comunque vi terranno impegnati per parecchie ore. Perché una volta che avrete scoperto il colpevole, movente e quant'altro di un fascicolo, non ci sarà alcun motivo né alcuna sfida nel rigiocare tutto da capo. Quindi, se l'investigazione è la vostra passione, correte ad acquistare Sherlock Holmes consulente investigativo, i delitti del Tamigi e altri casi. E se vi interessa, ci sono altre 2 scatole di Sherlock e ve ne parlerò più avanti. Ciao a tutti e a tutte!